Top Kaisa contro Teemo La sfida Vediamo se c'era Lux Zed Forse quella era prima ancora Forse quella era prima ancora No forse era poco fa Non era poco fa mi so Era poco fa Si che c'era Zed e la sfida Si nonostante le compi Zarr È startato Andiamo a invadere please In realtà Con Ashe ci possono spaccare la faccia Gli altri sono half i boys Dai ma si può stare half Maledetti Che tra un po' vado Sto aspettando di arrivino più vicino Deve essere finire male O 7 Gradirei un po' di povere Grazie Beh Finita bene direi no? Tutto a posto Sempre a level 1 genius Che assurdo razza invade È sempre free win Ma perché funziona sempre? Il 90% del volto Cioè una volta su 10 Perdi il game con l'invade Ma altre 7 è free win Cioè prendi sempre il lead Assurdo Questo invadere Scarna Era il suo red Era il suo blu Voglio dire Prendo questo e vado Abbastanza si E se prendessi anche un attimo di golem per fare il 3 Maybe better Forse conviene Comunque Scarna mi sa che mi spacca la faccia Non più o no Ma che non è basso di vita Cosa di qui Doportamente Andiamo invadre Dovrebbe essere lupi No No paro Annoying La aftershock Mannaggia Beh Prezzer ghost Eh io ho scammato i lupi E gli scamo anche questo Venti Non so se riesce a guardarmi Nada E solo bolo Dai vi temo Scusi O lo prendi tu o lo prendo io Mi serve l'esperienza bro Scegli un po' Chi deve prendere il minion lì Però ti dico che va preso Eh diciamo che il bro Non era super reattivo Oddio no cazzo Non ci ho pensato Bro con sta spell Oh No lo so Forse dovremmo andare back Chaddissimi Vabbè è finita la partita E cassa Il rumble Pazzo Avete mai visto un rumble Non fidato A parte terrenos Scherzo Terrenos è il zio dei rumble Potentissimo rumble Gratuita Eh vabbè Così un po' Per flammarlo Lo merito sempre Buon affetto ovviamente Come mai Fichissimo quello però No lo so Sta partita sembra un power Oh E il bait No Beh ma in realtà Che posso anche evitare Di andare qua e Si conclude la partita È stato bello Finché è durato guys Mi sembra sempre Pazientare qua Tutto Stacc mortacci tua E porti anche in vanco Di rambola Assurdo È veramente potentissimo Rambola Cioè Scarner Io non so se Il primo voleva Darla raccontare qualcosa Volevo la kill Volevo anche la kill È vero Andiamo invadere Vai sì Tanto Scarner Talassi Sicuramente facendo di così No Sarebbe assurdo Se Se non fosse Poi gankerei bot Di nuovo Hello hello Salve Oh Clement Hop Quasi ne usciva Timo Non è il livello 6 Quindi muoio Se ho ganko bot Promore anche Ash In teoria Accettiamo la morte Oh È il livello 6 Nevermind Ora forse posso Obeitare E non morire Grande Rumble Anche la forma Abbiamo Tutto bene Tutto bene Pro Tornata tranquilla Era quasi finita Ziland Ziland Dove è andato Ziland Top Stavo capendo Non è andato Non dovrebbe essere Al 6 Scarner In teoria Ok L'expo Mi è rotta Completamente A post Ora Deviamo la Kaisa Neanche loro Sì Cosimo Guardi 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 Strutta La Kaisa Ah la tentazione Di fare qui Sulla Wade Dai metà Solo metà Ti lascio i 3 Mili Ah perché sono un signore Sennò No Mid lane Ok Sennò Non abbastanza Pare Questo Ulta Magari Pazza Non Ultare Forse Non ce l'aveva L'ult I wonder Sai che non l'aveva L'ult Sennò Deve Bozze Voi Tanto Rambola La R No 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 La torre No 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 Grazie Dio Molto Il ventile Se non vuoi il danno Pure ci tre asce Non ho tantissima vita Cioè nel senso Con la vita che ho Ecco L'anno Ovviamente ce l'ho Sì sì Penso di averlo Vediamo Kingston si accorta Ah Goal Goal 3-7 Ottimo Non mi hanno abitato questo io Pollo Forse se tavola doppia voce Devo nonostante il flash Forse mi flashava la doppia voce Morivo uguale Probabilmente sì Non ci servono quelli capo Possiamo andare a trovare bot Ormai è diventato il mio sport preferito È diventato Noi le emoziamo loro bot Dove sono? Oh Eccola La signorina asce Prevo lei Can't be slowed Oh ma penso abbiammi scriccato questa R Siamo d'accordo Che abbiamo scriccato R Asci Mi spiacere Ah che falle So star Che danni mi ha fatto la core Tutta colpa di Rumble Che se l'è tankata E couscous Con del salmone E delle verdure Siamo troppo tardi per invadere Il loro red Prova a succedere di nuovo Kai Sta volendo Poi mi spiace quasi Direbbe fare certamente più attenzione No Timo non è d'accordo Io sì Sto Rumble è fissato Sto Rumble è fissato Sto Rumble Non so perché Grazie Ambro che non c'è Un passo slow Con la spell forte del pianeta Ora si lancia Lancia il sas Si ruba il campo FF Servirebbe una manina Forse O forse no Bravo non l'assettarlo Ce l'ho io Sai che penso Mi è arrivata La seconda Data Che non è arrivata Sus Cosa intendi Scusa E vabbè Fiori tanto Ormai Penso sia Bella che è andata E' il caso Di non surrendare Sono dei Believers Scala no Con la Zile Con Zilean Pink Anche Scarner Oh finalmente abbiamo il petto La si drifta Bello Ah Kaisa tra l'altro ha preso Cold Reset Scusa Andiamo a salutarla Non c'è da capire se è recalla qua No c'è Scarner Talbe No no quanto è tank sta cosa Ma ti rendi conto bro Io sono col build E' sempre un po' danno Se non fossi 3 item Sopra di loro Stava per umiliare Ash Secondo me Tentava di vindicarti Per prima Tim Eh si lo siamo Ma in realtà anche gli altri Rumble E' strafidato No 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 Sì Ma perché siamo ancora in partita ragazzi C'è domande queste Ci dovremmo fare Un'altra ventina di shutdown E di guine a bullsi Ma poi non hanno i draghi Cioè non hanno tori Non lo so Cioè va bene non surrendare Però Forse così too much Grazie blading del pollo Ecco un altro shutdown Guarda Stanno approfittando Del nostro essere poco pazienti Eh si Anche i miei teammates Eh ma non è facile Senza Senza Baron Non puoi tanto chiudere No è guardato Yikes È riscattable Oh Oh penta C'è penta guys Mark my words Non è più penta Morto uno Cato gats Aia Quello Razzillian ci crede Ah ho l'Herald è vero Possiamo anche girare con l'Herald tra un po' Forse è la stessa adesso Dipende se gridano vediamo un po' Mi aspettavo l'Herald di Razzillian ma Un po' timidino il ragazzo forse Non saprei O forse non penso se la meritino Non saprei Devo prendere Jynx No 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 guys Sbagliato Allora Sono fatto ingolosire dalla Getsu Jynx Sbagliato temo Almeno si Ma molto distante effettivamente Dai che ci siamo Ed sei Polvita magari è in Grazie Oh Pazzo Drifting Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta pare E let's go Sì l'Herald è fighissimo Quando snowball di Va bene va bene C'è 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 Delle volte non sono troppo facile E noioso Però non rende Jynx Fossila Believer Forse anche un po' troppo Believer Però se picchi Jynx Stagano vuoi surrendere C'è l'Herald non esisti Almeno dopo Teoriamo Timo Che mi ha pingato per le wave ogni tanto Timo perché Si è fatto scammare le wave Diciamo Get Kanker IRL Dice il signor Manga No Non un bel gesto Decisamente non un bel gesto La parte di Ashe Ah finalmente il mio elo Sì Sto bene Sto bene Scarner 4 livelli sotto Puoi fare un vero shottato Blue cane Broken champ 6 item di differenza 15 miliardi di kill 16 livelli Still losing 1v1 Probabilmente